Siamo tutti piccoli ragazzi di Perfino. Siamo tutti piccoli ragazzi di Perfino. No, Sì, no. Ce l'hai io. Della grande buona. Della grande. Della grande. Siamo tutti piccoli ragazzi di Perfino. Diva ragazzi, diva la R. No, perché va ragazzi. No, ragazzi. Siamo tutti piccoli ragazzi di Perfino. Della grande buonico.